Salto di qualità del fenomeno delle infiltrazioni mafiose nel Veneto. A denunciarlo è la CGIL sulla base delle più recenti indagini di polizia della Direzione Investigativa Antimafia. In soccorso dei piccoli imprenditori in difficoltà accorrono figure professionali e imprenditoriali di spessore, dietro le quali si nasconde il denaro sporco da riciclare della mafia. L'organizzazione sindacale veneta, guidata da Emilio Viafora, dedicherà un incontro pubblico a Treviso il 15 aprile per chiedere un patto regionale per la legalità che vincoli a precisi impegni ed obiettivi le parti sociali, le forze politiche e le istituzioni. A conferma che il fenomeno sta diventando sempre più preoccupante, ci sono le segnalazioni alla Banca d'Italia di operazioni sospette di riciclaggio passate dal 4,9% del 2010 al 6,5% del 2011 e al 7,4% del primo semestre 2012. Mentre nel Veneto dal gennaio 2011 al giugno del 2012 sono stati scoperti 365 casi di estorsione, 13 di usura, denunciati 62 reati di riciclaggio. E il dato più impressionante riguarda le segnalazioni giunte alla DIA di Venezia, oltre 2000. La CGIL ha annunciato che nei prossimi 2 mesi darà vita ad una raccolta di firme per una legge di iniziativa popolare.